Ehi bella gente, il Doc, il Doc è qua presente, com'è la storia? Com'è? Chi è che vinceva solo 1-0? Chi, chi, chi? Noi? La squadra? Quattro. Oggi abbiamo fatti quattro! Ci può dire un cazzo, Cobi? Ne abbiamo fatti quattro o no? Saluta Cobi! Saluta che è tornato! Polla bille! Polla bille! Pogba! E' appena entrato, abbiamo vinto la partita. Adesso, felicissimo tutto, analizziamo un attimo. Allora, dopo un minuto pigliamo gol, perché siamo messi in campo come i cani, i cani. Vlaovic, io ti ho voluto bene, ho comprato le tue magliette, ma tu mi hai rotto i coglioni. Tu sei Bernardeschi 2.0. Tu sei Bernardeschi 2.0. Non sai fare uno stop. Non sai fare gol a porta vuoto. Ma come cazzo? Come fai a prendere una traversa da lì? Ma come fai? L'azione dopo devi stoppare e non stoppi un pallone. Non fai un passaggio. Abbiamo degli attaccanti ridicoli, a parte chi com'io nazionale. Oh, quattro gol, tre difensori e un centrocampista. Ma di che cazzo parliamo? Ma di che cazzo parliamo? Sanabria! Com'è? Non esulti, coionazzo! Non esulti, non esulti più! Ah no! Ah no! Non esulti, eh! Non esulti! Quegli altri? Quegli altri che facevano così? Tifosi? Ciao, ciao, ciao! Guarda! Ascolta me! A casa! A casa! Un bacione dal doc, iscrivetevi! Iscrivetevi, attenzione! Perché anche con i 15 punti noi arriviamo in Champions. Con i meno 15 punti noi arriviamo in Champions. Arriviamo in Champions. E tu, Dusan, t'ho difeso. Hai rotto il cazzo. Te devi andare, buona. Buona, buona! È inutile, io non so più come difenderti! Non so più come difenderti! Sbagli delle cose clamorose! Poi, io sono il primo a infamare Allegri. Sono il primo a quella merda d'allenatore. Però che cazzo c'entra Allegri se tu non fai gol davanti alla porta? O non so più un pallone. Ma mai rotti i coglioni! Mi hai rotto! Era Juventus, non era Torentina. Mai rotti i coglioni! Bernardeschi 2.0! Bravo Gbonna! Anzi, oggi ti chiamo Bremer, perché oggi hai fatto Bremer. Non hai fatto Gbonna. Oggi bravo Bremer. Krosic, bravo! Mi stai iniziando a piacere, bravo! Anche se ogni tanto i paesi si mandano a fanculo! Adrienne! Adrienne! Cavallo pazzo! Danilone nazionale, io ti amo! Davvero! Però due usate, mi hai rotto il cazzo! Buono! Iscrivetevi al canale! Oh! Dobbiamo arrivare al 2000! Un bacio dal Doc! Apaio dal Doc! E ho!